E' un'altra parte per fare questa piazza, noi conto che ora sei una nita Così? Eh? Basta no? Il giorno non c'è l'uno Non mi metterò il dolce ma ci manca Invece No era fai grande Scentrate, chiudi l'ultima leccata quella potente proprio tutto dentro l'ho detto quando c'è la lunga